Amato ed odiato, l'aglio è un alimento controverso, ma è senza dubbio un ingrediente che fa bene. È noto dalla notte dei tempi per le sue proprietà terapeutiche, nutraceutiche, antinfiammatorie, antisettiche e antibatteriche. Conosciuto sin dalla preistoria, dalle tribù di cacciatori e raccoglitori, ha attraversato i secoli, avvolto in quelle pellicine che ne conservano fragranza e caratteristiche benefiche. Se pensa che nell'epoca egizia erano conosciute una ventina di ricette diverse per utilizzare al meglio queste proprietà nutraceutiche dell'aglio. Quindi già questo ci deve comunque far pensare che non è una moda, non è una diceria, ma forse c'è qualche fondamento. Ma anche poi passando all'epoca dei greci, gli atleti, prima di partecipare alle competizioni, creavano questa emulsione di aglio e cipolla spremute, schiacciate, in parte lo bevevano e in parte lo frizionavano sul corpo, proprio per non sentire la fatica, soprattutto quando magari si ferivano durante queste competizioni, ridurre il rischio di sviluppare poi infezioni. E quindi questa proprietà antibatterica, antisettica, ha veramente radici antiche, che poi è stata portata avanti nella storia, fino anche ad una storia più recente, come ad esempio durante la Seconda Guerra Mondiale. Se lei pensa che i medici dell'esercito russo avevano l'abitudine di tagliare delle fettine di aglio e di applicarle proprio sulle ferite, proprio per ridurre il rischio di sviluppare poi infezioni e di fare in modo che evitare che le ferite poi suppurassero. E quindi questo è comunque un risultato, è un reperto che va comunque preso in considerazione, ma fino anche all'epoca più recente. Se pensa che nel 2009 l'esercito moldavo aveva in dotazione una fornitura quotidiana di aglio e di cipolla, proprio per sfruttare al meglio le proprietà antibatteriche e antisettiche di questi ortaggi e quindi ridurre il rischio che le persone si ammalassero durante il loro lavoro, durante le loro escursioni. È un bulbo prezioso, addirittura è diventato l'oro bianco del Polesine, perché in quest'area i produttori si sono consorziati per valorizzare la particolare qualità di aglio che germoglia in questi terreni, per la quale hanno ottenuto la DOP nel 2010. 30 soci, tra cui 5 nuove aziende biologiche. Avevamo bisogno proprio di dare un riconoscimento al consumatore. Infatti il bollino della DOP rosso e il logo dell'aglio bianco polesano hanno fatto sì che il consumatore poi avesse la certezza, quindi con la tracciabilità che ne deriva, di acquistare il nostro prodotto, perché è un grande prodotto che ha un grande valore, perché al suo interno ha questa profumazione, questa fragranza che premia, che il consumatore vuole e sa che esiste nel nostro territorio. Si era appunto perso questo perché con l'importazione di prodotti dall'estero con pezzature più grandi, più grosse, invogliava, perché visivamente la pezzatura più grossa dava un maggiore appeal. Però alla fine si sono accorti che alla fine quello spessore era acqua e quindi andava a rovinare, a degradare il gusto dell'aglio e andava in marcescenza molto più facilmente rispetto al nostro aglio. E quindi con la DOP siamo andati verso il consumatore dando il riferimento del nostro prodotto, e questo ha premiato, perché oggi possiamo dire che insomma, il riconoscimento c'è. Ha più proprietà preventive o terapeutiche? Ha proprietà soprattutto preventive, nel senso che ha una spiccata azione che si dice batteriostatica, cioè blocca la proliferazione dei batteri come la salmonella oppure il batterio del colera, e fa in modo che i batteri non possano proliferare rapidamente e quindi il sistema immunitario sia in grado di eliminarli e di sconfiggerli. Questi sono risultati che sono stati osservati in studi in vitro, quindi su colture cellulari, ma anche su modelli più complessi come sono i modelli animali che vengono utilizzati nelle dimostrazioni scientifiche. Studi condotti sulla popolazione, su vasti gruppi di popolazione, attualmente non sono disponibili. Ci sono studi condotti su piccoli gruppi che però confermano queste proprietà anche antimicotiche, quindi contro lo sviluppo delle muffe, delle micosi. Quindi effettivamente il potere nutraceutico dell'aglio si basa su solide informazioni storico-scientifiche.